Bella a tutti ragazzi, sono Salvatabex1, oggi faremo la quinta parte del let's play su Pokémon Perla Quindi l'ultima volta abbiamo preso un Poké-Cron, cosa del genere E ora andiamo per... oh cazzo, cioè Pirla Pirla! Ehi Sal, non dirmi cosa sia più forte, io c'ho bisogno di chiedere, certo che sarò più forte Infatti è che ho chiamato Pirla, dai mettiamoci alla prova E subito la battaglia contro il nostro rivale Defeci Questa è di Pirla allenatore, è un Pirla eh, uno Starly L'ora uno Starly di feci Allora 7, l'ho batto, mi sa che l'ho batto Dai Elekman, azione! So Starly So Starly Dunque ragazzi lo so che notate che i livelli dei miei Pokémon sono cresciuti Però l'ho fatti un attimo allenare perché se no dopo... se no dopo i video sono troppo lunghi e non volevo farli dentro troppo lunghi Per fare... per metterli sopra Starly usare... ruggito! Eh, ruggisci quanto a te mi piace, però non mi può affegare tanto Yeah, attacco di ca... no, no, non devi callare nel tacco, nel tacco deve ancora diventare le teppie più forte Starly hai rotto con sto ruggito, sai? Tu non sei neanche un leone, non sei neanche un leone, Pirla Cazzo I psss del mio Pokémon sono bassi, si prospettano una lotta difficile I psss Però sei tacco rapido, ma tu fai schifo Tu fai schifo e sono meglio di te Ma sono meglio... dove vai tu? Ma dove vai? Non riesce più a sorgirlo, non riesce più a sorgirlo, non riesce più a sorgirlo Allora, attacco mio che cala continuamente, non riesce più a cala Quindi... devi deciderlo Fai Elekman, scelgo te Elekman, fai la toilet Cala ancora di più, cala fino a quando non ci dà più danno, cioè Ragazzi, però... Scimpanzè, fai scimpanzè L'attacco c'è... ogni turno devo levare un quarto di quello che rimane, cioè, non se pazzesca Nemico te, brefazzo scimpanzè, scelgo te Il mio diilello dici Quindi batto scimpanzè Io sono scimpanzè, scimpanzè, scimpa scimpa scimpanzè Ancora che cala attacca Però è un mazzo Toccavo di Starly Vai scimpanzè, usa per c'è le scimpanzè Ed è morto Lo scimpanzè rimane Mentre quello Starly di Fe ci schiatta Lo scimpanzè, vai scimpanzè Guarda c'è un piplup Un piplup Guarda c'è piplup Io cambio, lo metto Starnazzo Pure perchè mi sono sbagliato, starnazzo Mi sono sbagliato Starnazzo Starnazzo vai, starnazzo Vai con tutto il piplup Quello un piplup pirla Quello un piplup Pirlup Alieno 9 A faccia del pigasso Non si abboffa Non si abboffa Attacco rapido Oh A faccia del pigasso Fatto mezza vita Lo sto ruggito Qua c'ha ruggito in testa Sto pirla Guarda pazzesca Ogni volta che i suoi del pokemon sono bassi Ogni volta che viene fuori fa Noo, non lo sapevo E se mi tocca cambia pokemon E se mi tocca cambia pokemon Cambia pokemon Pokemon Devo cambiare i pokemon Pokemon Usare un cito Eh, lo sapevo io Eh Sto amolo sempre cava l'attacco Che cavolo ti cali tu? I pantaloni? E l'ho ammazzato Brutto Bravo Starly Ti voglio bene 126 punti Stai del livello Starnazzo Yeah Vai Starnazzo Starnazzalo Imparata Attacodala Buono Wow Vuoi dire che ho perso? Beh le cose gamberanno Questa è l'ultima volta che perdo Diventerò allenatore più in gamba del mondo Lo sai che io ce la farò Prima di tutto Dovrò mettermi a prova in palestra di Mineropoli Me allenò per questa sfida Vedrai Proprio che ti pare tantomeno Mi devo offrire tanto Combatterò fino alla fine brutto pirlo Ragazzi i Rotom sono un gay Cosa? Ha detto che è un gay ragazzi Non ci vedo A due pokemon Gianluca a bullo Non fare il bullo con me Perchè il tuo bilus Lo manda all'inferno dei pokemon Alea 5 lo batto subito Vai Elecman Scelgo te Usazione Pirla Nananana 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 Azione Mi serve ancora l'attacco bastato l'ultima volta Non posso farmi parte da un Beeluff di feci Non posso perdere contro un Beeluff così Vai Scimpanse Scelgo te Vai Scimpanse Non puoi perdere Vai Scimpanse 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 lo Guarda questo scimpanse Ma guarda questo scimpanse Ma guarda questo scimpanse Scimpanse le volte Perchè così avveno imparato Mosso di rotta che sono efficace contro la mia capa destra Mi serve per forza Nananana Nananana bracciali Braccia le braccia le braccia le brucialo Braccia le braccia le brucialo Scimpanse Fambisura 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 di sto cavolo Scimpanzeggio C'è il mago con l'11 Sto bullo Povero beatus La mia parte I cari allenatori? No Non riesci a decidere Fa quello che cavolo di mare A me non mi può fegare tanto Mi fegare la pokeball Sto bene a pokeball Tento una pokeball E te credo eh Una cosa pazzesca Una cosa pazzesca Oh Non battesi a me Scendere in campo di una volta E quella in alto a sinistra No Non ci credo No No Non lo sapevo io Non lo sapevo No ma è La cambia tua vita Non era più stare Era quella E non lo sapevo io Perchè non mi ha detto prima Non sai che si credesse Quella la Mimmo si credesse Non sai Mimmo? Lui si chiama Cricchetot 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 Ma guarda Cricchetot Non te lo brucio Non te lo brucio E andrà all'inferno No no Domanderò In un posto dove non si può Prenderlo o più Perchè? Perchè? Perchè è morto? Bella domanda Eh ma perché è morto? Perchè si fa? Vai all'inferno Lucio I wanna feel it Infanti Cricchetot E E E E Esausto By Elek Menarri Pagliallo 9 Impara a sottocarica Voglio scaricare Voglio sottocaricare Sto dirla E al 11 Perfetto Manco 3 livelli All'evoluzione Ragazzi Dai Na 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 Che tishtezza 102 poche dollari Che tishtezza Non degni niente Quest'albero Faremo una serie di allenatori qui Eh scusate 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 Sto cercando di qua come un trattore allenatore? Eh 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 Se vai nel verbato mi trovi eh Cioè Scorrate ma è gente stupida però Eh eh Che pigasso Eh Ancora costi biluff Ancora costi biluff Ma gente costi biluff Se ficassero Cioè Non me costi biluff in destra Biluff here Biluff there Biluff su Biluff giù All'inverno ci vai tu Um Cioè L頭 Ci manca che mi ammazzo no? Ci mancavo bro Nanananananana Nanananananana Nananananananana Nananananara Nanananana Nan apparently Nan Certo che li cambio, che faccio scimpanzè Mettilo scimpanzè Mettilo scimpanzè Mettilo scimpanzè Mettilo scimpanzè Mettilo scimpanzè Lo conosci lo scimpanzè Ma tu lo conosci davvero Scimpanzè Guarda che scimpanzè Ma guarda che scimpanzè E' quello Sa limite Usazione Usazione Ma che azione Ma usagraffio Ancora peggio Ed è E' morto Ed è E' morto per sempre E' E' morto Per tutta la sua Vita pure badiu Uuuu Addio badiu Addio la tua vita Perché Perché ti brucio Scimpanzè usa bracere Non ho mai visto Lo saputo Di VOID Non lo so Ma non lo c'ho mai visto Mi ha mai visto nessun cartolo Mi ha mai visto Nore comunque ragazzi questo è tutto sono sottolinei per la ragazza